Buongiorno a tutti e bentornati sul canale. Oggi voglio farvi vedere come realizzare questo orecchino molto luminoso. Vi dico il materiale. Allora, cipollotti 8 x 6 mm, cipollotti 6 x 4 mm, bicono da 4 mm, cipollotti 4 x 3, super duo, 11/0, 2 monachelle, ago, un paio di forbici e filo di nylon da 0,20 mm. E per il materiale è tutto, passiamo al tutorial. Allora, iniziamo il nostro progetto inserendo 8 bicono da 4 mm e 8 11/0. Allora adesso, partendo dal nodo, vado a inserirmi nel primo bicono, inserisco 4 11, un cipollotto 6x4 e altre 4 11 e vado a rientrare dal lato opposto nel bicono, entro anche nella 11 e nel prossimo bicono. Allora, uno lo lavoriamo e uno lo saltiamo, quindi devo ancora entrare nella prossima 11 e nel prossimo bicono. Di nuovo stessa sequenza e vado a rientrare di nuovo nel bicono, nella 11 e nell'altro bicono. Vado avanti e mi inserisco anche nella prossima 11 e nel prossimo bicono da lavorare. Faremo questo modulo anche sugli altri due lati. Allora, ho inserito anche l'ultimo, che è questo qui, è l'ultimo, vedete? E poi sono risalita nelle 4/11 e nel cipollotto. Ci portiamo qui con il filo. Vado a inserire 2 11, 2 bicono da 4 mm e un cipollotto 8 x 6 mm e vado a rientrare nel prossimo cipollotto. Stessa sequenza e vado di nuovo a inserirmi nel prossimo. Di nuovo stessa sequenza e vado avanti nel prossimo cipollotto. Ultima sequenza e vado ad entrare nel primo cipollotto, nella 11, nel bicono e mi fermo nel cipollotto. Così, questo è quello che dovremmo avere.
poi vado avanti e vado a inserirmi nel prossimo cipollotto viola. Stessa sequenza e vado di nuovo a rientrare nel cipollotto dal lato opposto fino ad arrivare al cipollotto verde. Vado avanti e vado a inserirmi di nuovo fino al cipollotto viola. Faremo questo modulino anche sugli altri due lati. Allora, ho inserito l'ultimo modulo, che è questo qui, come vedete. Adesso vado a risalire dal cipollotto, vado a risalire nelle 2,11 e nel cipollotto 3x2. Allora, adesso porto questo modulo sul bicono giallo, vedete? Così. Vado a inserire 2,11 e dal cipollotto vado ad entrare nel bicono, nell'altro bicono giallo, non quello sotto al cipollotto, ma l'altro. Così. Altre 2,11 e vado a inserirmi dal bicono nell'altro modulino che è qui. Altre 2 e dal cipollotto di nuovo vado a inserirmi non in questo che è sotto al cipollotto, ma in quello subito dopo. Così. Faremo questo lavoro per il resto del giro. Inserisco le ultime 2,11 e dal bicono vado ad entrare nel cipollotto 3x2. Allora adesso vado a rientrare dal cipollotto blu, questo piccolino, vado a rientrare nelle 2,11, vado ad entrare nel bicono, nella 11 e nel cipollotto 6x4. Due 11 e 2 super duo e da questo cipollotto vado a entrare in quello più grande. Stessa sequenza e vado ad entrare da questo qui, adesso vado ad entrare in quello più piccolo. Vado avanti e di nuovo da questo qui vado ad entrare in quello più grande. Faremo questo lavoro per il resto del giro. Inserisco le ultime perline e vado da questo cipollotto di nuovo a inserirmi in quello più piccolo. Entro anche nella 11 accanto alla super duo, così, e vado a risalire nella prima. Un bicono da 4 mm e vado ad entrare nella prossima. Due 11 è un cipollotto 6x4 e vado ad entrare nel prossimo modulo.
un bicono da 4 mm, entro nella prossima, due 11 e un cipollotto 6x4 e vado di nuovo ad entrare nel prossimo modulo. Faremo questo lavoro per il resto del giro. Inserisco le ultime perline anche per questo giro e dalla superduo vado ad entrare nella prossima superduo e nel bicono. Adesso tiro bene il filo, vado avanti e vado ad entrare qui nel superduo la 11 e nell'altro cipollotto verde. Vado a inserire altri 3 cipollotti 6x4 e vado a rientrare dal lato opposto nel modulo. Vado a ripassare il modulo una seconda volta, dato che sono un po' pesanti preferisco bloccarle prima, e vado di nuovo a rientrare qui. Adesso risalgo e mi porto sulla punta. Allora inserisco 4 undici, la monachella e altre 4 undici e vado a rientrare dal lato opposto nel cipollotto. Prima di chiudere e passare una seconda volta controlliamo, perché l'orecchino ha un verso, visto che ho fatto questo lavoro qui con i cipollotti 3x2, il verso del davanti è questo e quindi dobbiamo controllare che la punta sia verso il retro e l'ho inserita nel modo giusto. Adesso vado a ripassare così e vado a rientrare di nuovo nel cipollotto. Adesso scendo qui, vado a rientrare nel cipollotto in basso, stringiamo bene il lavoro e andrò a passare il resto del filo sul bordo del lavoro. Allora, questo è il risultato finale del nostro lavoro, questo qua, ve lo faccio vedere da vicino, molto molto luminoso, soprattutto l'azzurro, le pietre azzurre sono bellissime. Vi metterò tutto il materiale, tutti i colori nel box informazioni sotto il video. Io vi saluto, un bacio e alla prossima!